Musica Bella ragazzi Io sono Insane Gamer E oggi sono su Wack The Thief Play Allora Entra il ladro Proviamo con la bottiglia Eeeh Divertente Un modo nuovo per dar fuoco alla gente Basta urlare E si butta giù Perfetto Next Proviamo con La racchetta L'ha infilzato Perfetto E ora infierisce La spada nella roccia Va comodamente avanti a giocare Col sangue addosso Ah Mancava il pugno Next Col cassetto Grande E lo soffoca così Ucciso E va avanti Giustamente a giocare Next Con Con la cassetta Degli attrezzi Mamma mia Oh Next Vediamo con la cassetta Dell'acquario A Ciao E ora E ora con il phon Gli da la scossa Next Next Proviamo Con l'accapatoio Bambino Sempre Scazzatissimo Giustamente Ah ma è un sacco L'ho scambiato per un accapatoio Bello Bello Prenderla a calcio e pugni Ci manca solo Che gli fa l'archeio Ho fatto la chock slam Basta Next Proviamo con la bottiglia Mi ha bucato la gola E l'ha buttato giù Next Proviamo con la porta Dai Ciao Bravo Si è rotta la spalla Tipo Lì dei calci Si fa male al piede Bravissimo Vuole farlo uscire Ora Aspetta che esco In macchina Uccisione del ladro In macchina Effettuata Next Facciamo le ultime due Che sono Bene Allora Facciamo Con la torcia E la madonna Rambo E che cartella Con la torcia E l'omen E please Cosa Si è entrato in casa Sua Next E ora Manca l'ultima Uccisione Bisogna cercarla La mazza La mazza da baseball Eccola qua Si è rotta un po' le balle Arche io Ah no E' un peso Gliel'ha schiaffato In faccia E va avanti A giocare Così con comodo Next Bene ragazzi Per questo video Era tutto Nel sin gamer Bella Al prossimo video Bella ragazzi Io sono insane gamer E oggi sono tornato Su trolltace quest 3 Che è il continuo Dei vari trolltace quest Iniziamo facendo Start game Già la pianta che ride Mi fa imprezzare Oh la lì